10 rimedi naturali per calmare un forte mal di denti. Il mal di denti è una delle esperienze più dolorose della vita, oltre che un sintomo da non ignorare, è il segnale che qualcosa non va nella nostra bocca. Questo dolore, definito come intenso, sordo e pulsante, può diventare più forte con il passare delle ore e perfino coinvolgere altre parti del corpo. Il modo migliore per risolvere questo problema è certamente andare subito dal dentista, che ne scoprirà l'origine e lo curerà nel modo più opportuno. Tuttavia, può capitare che il dolore ci sorprenda il venerdì sera oppure che sia necessario aspettare un paio di giorni prima che il dentista ci visiti. Per questo motivo, vale la pena conoscere alcuni rimedi da usare in caso di emergenza, a base di semplici ingredienti comuni nelle nostre dispense. Innanzitutto, una buona igiene orale. Una delle prime azioni, di fronte ad un dolore di questo tipo, è un'igiene orale completa e adeguata. A volte la causa del dolore è un'alta concentrazione di batteri sulle gengive, sulla lingua e sui denti, che occorrerà eliminare al più presto. Cominciate passando il filo interdentale intorno al dente che fa male e assicuratevi che non ci siano residui di cibo. Subito dopo, spazzolate i denti e terminate con un collutorio orale. Prezzemolo. Questa pianta contiene sostanze antinfiammatorie che alleviano il fastidio nella zona interessata, specialmente quando il dolore è accompagnato dall'infiammazione. Masticate un ciuffetto di prezzemolo. Ripetete questo trattamento più volte al giorno. Aiuterà a calmare il dolore, oltre ad essere un buon rimedio contro l'alito cattivo. Sale. Ha un potere antisettico ed è capace di lenire il dolore quando è provocato da un ascesso o un'altra infezione derivante da residui di cibo tra i denti. Diluite un cucchiaio di sale in mezzo bicchiere d'acqua. Usatelo per fare degli sciacqui dopo i pasti. Aglio. Per la sua potente azione antibiotica e antinfiammatoria, l'aglio è uno dei migliori ingredienti per combattere le infezioni e il dolore che ne deriva. Tritate finemente uno spicchio di aglio per farne uscire il succo. Applicatelo direttamente sul dente e sulla gengiva circostante. Ha un'azione analgesica e antinfiammatoria dovuta al suo alto contenuto di acido tannico, una sostanza che calma anche il dolore. Immergete per qualche istante una bustina di tè nero in acqua calda. Estraetela e, una volta che abbia raggiunto la temperatura ambiente, applicatela sul dente che fa male. Bevendo anche il tè ottenuto, potete approfittare del suo potere analgesico anche dall'interno. Un goccio di alcol. Attenzione, ovviamente non si tratta dell'alcol per curare le ferite. Parliamo dell'alcol alimentare contenuto nelle bevande come il whisky o il rum. In piccole quantità agisce come antisettico e aiuta a combattere rapidamente i batteri che possono proliferare nel cavo orale. Riempite un bicchierino con una bevanda superalcolica. Utilizzatela per fare uno sciacquo sul dente per un paio di minuti. Questa spezia, utilizzata nelle preparazioni di diverse ricette, contiene una sostanza chiamata eugenolo che funziona come ottimo calmante del dolore. Applicate direttamente un chiodo di garofano sul dente che fa male e tenetelo in bocca per alcuni minuti. In alternativa, potete aggiungere 5 chiodi di garofano ad una dose di collutorio. Utilizzatelo 3 volte al giorno. Il limone ha proprietà antisettiche, antinfiammatorie e astringenti utili nella salute orale in generale, previene e combatte diversi tipi di infiammazione. Spremete il succo di un limone e applicatelo sul dente interessato.
In alternativa, potete mescolare il succo di limone con un po' di sale ed utilizzare la miscela per fare dei gargarismi. Cipolla. Il succo della cipolla ha un'alta concentrazione di sostanze antibiotiche e antinfiammatorie che aiutano a disinfiammare i denti quando fanno male. Tagliate un pezzettino di cipolla e applicatelo sul dente, schiacciando leggermente affinché rilasci il suo succo. Se il dolore è la conseguenza di un'infezione ed è accompagnato da alito cattivo, un po' di acqua ossigenata può venirvi in aiuto. Inumidite un cotton fioc con l'acqua ossigenata. Potete anche preparare un collutorio orale, mescolando una parte di acqua ossigenata con 3 di acqua.